Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Spoglietto alla partenza, mi raccomando mettete tutti il spoglietto. Grazie a tutti.